Poi nella neve, della serie è partito E poi nella neve, vai Oh, siamo per partire e fare la cosa più emozionante della vita di Scoop Comunque è uno Scoop Va va, fa cu Vabbè, vabbè Vabbè Sì, sì Parco E già con le mani in alto No, non è fresca Mi do le palle Neve Guarda, aiuto Guardami Sono in pantanapo Ma sei un gay C'è un cazzo di saltare? Da! Ma salto Luca! Ehi! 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 No, sono troppo in pantanapo Non è possibile Sono qui Porco il papa Beh, tanto anche se dico porco di io Puro metto la musica Porco di io Dio porco Basta C'è succede? C'è succede? Cosa stiamo facendo? Sono fermo Oh, scureggiato Oh, ma non l'ho fatto a posto È che sono corto di pelle E quindi quando sbatto le palpe Poi mi allargo il culo Ehi! Bella! Oh, vai là, vai là Da dove? Vai là Che non ci facciamo le gattie Vai Vai Arriva lui, attenzione È proprio sotto Eh, guarda la scubbia anche Sì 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 Sì